Quante vite per saper amare Sento l'amore, si aprono nuovi orizzonti, ecco le immagini di tanta bellezza e con esse la paura s'affaccia. Eccola a tentare di intercettare ogni speranza di infinito. L'angoscia di perdere quella rugiada soffoca il desiderio di quel sentire. Emerge il senso di abbandono, serve una tregua. La resa è ciò che fatalmente sarà. Intanto torna all'infido muro, si erge a protezione del cuore, diventa la vera prigione. Così manco ancora l'occasione di bere alla fonte. Tornerò più forte, vero mago per trasmutare la tensione, in nuova linfa di questa emozione. Che sia amore, senza sé e senza ma, in cui l'altezza non porterà alcuna vertigine, ma splendidi sguardi e paesaggi ricchi di te. Quante vite per andare al di là. Serve un primo passo, qualcosa del tutto cambierà. Un giorno, lo so, nemmeno l'amore mi spaventerà. Come fuoco nutrirà l'ardire della verità. Ma quante vite per sapere amare.